aspetti fiduciosa che la sera maestra d'inganni, guidi i pensieri, le nostalgie di tempi vissuti, di istanti consumati, di vaghezze ritrovate. In questo posto, solo in questo posto, si sovrappongono le due ombre di quello che sei stata e di quello che sarai. Vieni, amorosa notte, dalle ciglia nere. Dammi il mio Romeo e quando morirà prendilo con te e taglialo in tante piccole stelle. Egli renderà la volta del cielo più splendente. Ma tu mi ami? Tu mi ami? Stai recitando qualcosa? O forse stai imparando cosa significa amare? Dai, smettila, rispondi, mi ami. Devo lavorare. Smettila! Ma smettila, dai! La mia vita è questa. Non puoi chiedermi di cambiarla. E del resto io non la cambio. Vedi, io non ti chiedo di comprendermi. È così. Lei sa di noi, lo accetta, quindi fai lo stesso anche tu. Lei lo accetta perché tu le hai dato una vita nuova, una dignità sociale che non avrebbe mai avuto. All'inizio non lo sapevo e quando l'ho saputo ormai era troppo tardi. Ma che ne sai? Che ne sai tu di un amore che cresce giorno dopo giorno, dentro, a dismisura e non puoi fare niente per fermarlo? Tu hai sempre lei pronta a consolarti. Tu non sai cosa significa vivere te stesso. Tu fuggi la vita. Io la vivo, la vita. Comunque non ti preoccupare. Non fa niente. Io la conosco, la mia vera unica parte da interpretare. Eh sì, non ho avuto sempre un lui pronto a sostenermi. I percorsi della vita li ho dovuti fare tutti da sola. Vabbè. Decidi quello che vuoi. E così e basta. Ma sappi che nel tuo abbandono c'è solo egoismo. Nel mio addio c'è solo il dolore di amarti. Thank you.
Montavo e smontavo la mia vita di attrice e di donna in quei 5 anni, in quelle 5 estati al tramonto decisi. Rinunciai al mio compagno che mi chiedeva di accettare una vita che non mi apparteneva. Ma la vita è lunga, i dolori si trasformano in ricordi e i ricordi in amari sorrisi. Ed i sorrisi sono porte aperte al vero amore. No fumare. Ma è una sigaretta, ma forza rilassa! E niente, proprio sotto i lavori sono ciuzzati proprio. Io dico, con tutte le cozze del mondo, perché si piglia questa come cucchiaia? È una vongola rosata.